5, 4, 3, 2, 1 30, destra, 5, meno secca, vai 50 ad osso, 30, destra, 3, tieni 30, destra, 4, secca Stacca, in sinistra, 3, meno secca E destra, 4, meno, vai 30, sinistra, 3, meno secca 30, sinistra, 3, gira E sinistra, 5 E destra, 4 Stacca, dopo, destra, 3 E sinistra, 4, secca, vai E sinistra, 3, gira E destra, 3, gira 3, gira qui 30, destra, 6 50, giù Destra, 6, 50, sinistra, 3, meno, gira Diventa, 4, vai E destra, sinistra, 3, più, vai E sinistra, 5, meno secca, vai 30, destra, 3, gira Diventa, 5 E destra, in sinistra, 3, meno, gira Tanto, chiude In destra, 5 E destra, 3, più, secca 30, destra, 3, più, secca Chiudila In sinistra, 4, secca E destra, 4, tieni In sinistra, 4, meno, secca Destra, 3, tieni E sinistra, 3, gira 30, destra, 3, gira 30, sinistra, 3, gira 20, destra, 3, chiudila In sinistra, 5, sconnesso E destra, 5, sfiora, giù Palo, sinistra, 3, più, diventa, 3 30, sinistra, 4 In sinistra, 3, più, chiude, tanto E sinistra, 3, meno, gira, tanto 20, e Destra, 3, secca In sinistra, 5 E destra, 4, secca 30, destra, 4, lunga Occhio, tieni E sinistra, 3, secca, vai 3, secca, vai E sinistra, 4, chiudila In destra, 3 E sinistra, 3, secca In destra, 4, meno 30, destra, 4, meno, secca, vai E sinistra, 4, meno, doppia, chiudila Vai, vai Senn quatre, meno, secca E sinistra, 4, meno, tieni 4, meno, tieni In destra, 3, più, gira, vai 30, destra, 3, più, secca In destra, 3, secca E sinistra, 5, corda In sinistra, 2, gira, vai 2, qui Trenta Sinistra, 3, meno, secca, chiudila In destra, 5 E destra, 4, meno, secca, tieni In sinistra, 3, meno, gira 30 destra 3 doppia gira tanto chiudila 3 doppia gira tanto chiudila e sinistra 5 diventa 4 meno secca 5 diventa 4 meno secca 50 al buco sinistra 3 secca 50 destra 6 e sinistra 3 secca sinistra 5 30 destra 3 secca chiudila sinistra 4 e destra 3 secca in sinistra 5 diventa 3 secca destra 3 più secca 20 destra 3 più secca e sinistra 3 chiudila in destra 3 più secca 20 sinistra 3 gira in destra 5 5 qui e destra 3 più secca in sinistra 3 più secca corda e destra 4 secca e sinistra 5 e destra 5 meno secca 30 sinistra 4 meno secca vai 4 meno secca vai qui 30 destra 3 gira 50 destra 4 secca vai e sinistra 4 meno vai 4 meno vai e destra 4 meno tieni vai in sinistra 4 sfiora in destra sinistra 4 sfiora e destra 4 e sinistra 3 più gira continua occhio e destra 6 corda lascia andiamo giù Mauri in destra 7 100 sinistra 4 meno secca vai 50 sinistra 4 secca vai qui 50 sinistra 4 secca vai 30 destra 4 meno vai chiudi in sinistra 3 più secca e destra 6 e tornante sinistro 2 destra 6 e tornante sinistro 2 pulito e sinistra 5 doppia chiude e destra 3 più secca 80 sinistra 4 diventa 5 e tornante destra 3 oh 50 destra 4 secca vai 30 sinistra 4 meno secca 4 meno secca in sinistra 3 dopo vai e destra 5 e sinistra 3 diventa e sinistra diventa 3 all'arancione secca vai 30 destra 3 più destra 3 più e sinistra 4 secca e sinistra 2 chiudilo e sinistra 3 meno gira e sinistra 4 meno secca e sinistra 3 più chiudila tanto e sinistra 3 più secca 50 sinistra 4 meno 1 e sinistra 4 meno Grazie a tutti.